ola stable family benvenuti in questo nuovo video come è stato e non me ne frega un cazzo come sempre let's get it, oggi siamo qui in compagnia di berusito baby conosci come siete tre au jc però c'è solo sì chiaro per cui lui è il mio j oggi si ho avuto una mulattina che mi ha incastrato qualche mese fa proprio il mio è troppo chiaro si gioca il mio film è troppo bello ok c'è già un po' bello Gufu Momo bella del giorno ok ragazzi siamo qua a questo nuovo format quanto conosci le ht italiane ci sarà il nostro dj bella per dj willy metterà delle canzoni e ora ci siamo in vista a scuola come vedete io sono conversato baby hauf e lui è amore con Gufu Momo E appunto Dobbiamo riconoscere le canzoni L'artista vale mezzo punto Il titolo vale mezzo punto Insieme fa un punto Che schifo Allora siamo in quattro Divise in due squadre Ok E Qual è lo scopo? Lo scopo è quello di dominare la canzone Se si metterà DJ Willy Let's go Big up a lui Oh manco Ovviamente Ovviamente andrà tutto a punti Quindi se io indovino solo l'artista Ho mezzo punto Se indovino tutti e due Ho un punto Se indovino invece Soltanto il titolo della canzone È un altro mezzo punto E Se indoviniamo tutto È tutto nostro È tutto nostro Non lo fa Non lo so E attenzione ragazzi Se la persona alza la mano Però non indomina la canzone È un punto in meno È un punto in meno Perché non puoi fare come te pare Mi sa chi ha tu Mi sa chi ha tu La cosa bella è che La squadra della sinistra Che perderà Va bene Una bella penitenza Au Au Penitenza Siamo che lo direi a o Nella mia lingua Niente Possiamo iniziare i video Arriba dei cani Au E il massimo dei punti È 15 Quindi il primo che arriverà a 15 Cioè Appena arriveremo a 15 Avemo lì Però ovviamente Come ogni sfida che si rispetti Bisogna andare in meno alle squadre Ciao Ah è vero Allora due secondi che ragioniamo Noi ci chiamiamo Papiciorismo Chiaro Potete ripetere Che ci parlate insieme È il papiciorismo Capisci? Allora noi Noi Faccio parlare Allora Devo raccontare Tutto Racconta la storia Ho io una piccola canzone Un po' africana sotto Capito Io e Isapo Abbiamo scoperto da poco Che siamo in Pugino Veniamo dalla stessa città In Bontina Faso Quindi Come ci chiamiamo? Bobo Giula Su FC Quindi partiamo subito Con la prima canzone Perché ripetere il Vig逼? Chiara? Gali? Ho setto la mano iù? Testimonie Ho setto la mano iù? Ho setto la mano iù Ho setto la mano iù? Gali dendi Ciao Un punto Hoops Stop Ok ok Quali il disparale? plyou Quali il disparale? Perchè fra? Perchè? Paro? Paro? Perchè paro? Perchè sono pari? Pari? Come cazzo lo vuoi chiamare? Perchè ti devo fare? Paro? Paro, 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 paro Buttamole giù Cosa fai? Bim, bum, bam Ops, dispari il mio Posso andare? Vai Oh, secondo me era proprio Eurovision di Rondo con Baby Gang No, è nostro adesso, tocca a noi Sevenzo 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 Killi Money Vale Pain Keita Keita Saki Rondo Anche io Grazie Grazie, un punto Rondo Dudu Temp Vale Pain Grazie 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 Quanto stiamo? Siete Quattro due Per? Come quattro due Ma ancora quattro due? Come quattro due per noi? Sì, quattro due per noi Sì, quattro due per noi Lazza Piove Cosfera PORCODOL Bobo giulazzo Bobo giulazzo Bobo giulazzo E bobo giulazzo Bobo giulazzo Bobo giulazzo Casse Cosa Quattro due per noi Viva la vita Baby Gang Non soldi Non soldi Non soldi Cosa Viva la vita Viva la vita Eh, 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 more in Rotani, more in Robin Street. Tengo solo una metà di te! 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 Se che mi odiava, ma i regali se li hai presi, ora ti sei che la mia mano mi trovavo... Sì, hai sentito la mano? Dai, ma hai fatto... No, no, è così! No, no, è così! No, è così! No, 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 è così! No, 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 è così! No, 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 è così! Così era! Così era! Così era! Sì era! Fra! Fra! Sì! Vabbè, Lucchè! No, è dove sì, ma lui è così! Lui è subito! Io ho alzato proprio! Lui ha fatto, anche lui l'ha fatto... L'hai visto anche tu! No, bravo, bravo! Oh! Fate ridere, fate ridere! Fra, devi alzare la mano! Devo andare a toccare questo! Ma non mi toccare niente! Fra, devi alzare la mano, non è che fai... Ma lui... Da Supreme... Chi sei te? Sarsi B? Sarsi B, sì! Io so il titolo, però! Tu sai il titolo? No, non toghi niente, non toghi niente! Milione! Allora non so il titolo, però c'ho mezzo punto! Vabbè, sta... Aspetta, però sei sbagliato! Aspetta, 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 aspetta! No, c'ho mezzo punto! Cucigare! Coppa Cabana, prove! Baby Gang, Marijuana? Non è Marijuana! Tutte e due. È Baby Gang, però. Ah, ma c'è lì? Fil Capo Plaza. Ah, la so. Ehi, spera figli di papà. Cazzo, sapete cosa speriamo? Non farlo più. Non farlo più. Non farlo più. C'è un'appenanza che è bisogno di farlo. Sei tu. Ehi, sì, è proprio. Lui sembra montare, ha detto montare. Easy C! Guarda la sua faccia! Guarda la sua faccia! La sua riflessa è 2.03. Oh, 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 oh. Sorry for you, disgusting! Ernia! Disgusting! Spera! Spera! Bancomat! Sai che sono un vero, fai bar! Mangio! Da, go! Barri! No, no! Sì, no! Secondo me è Barri, ragazzi, perché io ero alzata. Vediamo. Barri, aspera, aspera, Barri! Farala, farala! Andes, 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 andes! Andes, andes! Siamo bene. Allora, ragazzi, dopo la par, tengo a dirvi, boss di The Ref Gold. Oh, no! Grazie mille! Parro! Grazie mille, bra! Grazie mille! Allora... Star Polo Gang... Ii... Sennò la stanno rischiando... Conocerà! Grazie! ULIS, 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 Lo conoscevo, giuro! Il necro fin figo! Il necro fin figo d'Italia! Ok! Me lo figo! Lei mi fa venire, mi fa venire. Pensa se fanno un comeback fra! Quella che abbia mai visto, vedo gli abili Luque, non abbiamo metà Noi, noi Baby, Baby Touche Baby Gang ho detto Non hai visto Touche? Posso dirla? No, Fra che parla Baby Gang, lei Visto che qualcuno ha sbagliato Noi siamo a meno un punto, come avevo detto all'inizio Quindi ora siamo a tredici e mezzo A sei e mezzo Bacchi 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 Brava sotto la mano, non ti manca la partita Brava giù Ok, dilla Dai, dilla Spetta, Fra Stordi, l'anno da sola Ester Ester Ma poi il piano ti rompi le ginocchia Ester Ti va Bacchi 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 Spirao Torner Tut C'è boste! Vieni bravo! Zingse Miovelli Reisi Dic Dic Gali Arselle Moon counre Moon Venge Moon Rage di luci e di notte. Due. Bu. C'hai le stick, non la stick, se fallisco tu fallisci perché mangi i miei avanzi bitch. Non hai col testo messo exato, è quello il dito padre. Massimo per italo. Stai soccando un sacco. E' solo quello che vuoi sapere il titolo? Dì il titolo. Non lo sa, non lo sa, non lo sa. Dio anche il titolo. Non lo sa. Passare dalla parte della gente che ruba. Dio. Ma è tua. Ma c'è attacchiato. Tua, tua, al mezzo. Ma c'è attacchiato. Ma cazzo. Ma cazzo. Dio. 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 Blanchetto bene. Vedi 14-13. Match point ragazzi. Match point. Ti va il vantaggio nel caso? No, secco, secco. Secco, secco. Secco, secco. Secco, secco. Buscher di provincia. Fran, non la sanno, non la sanno. Metti causa, metti causa. Stop, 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 stop. Vai, stop, vai. Vai, vai, vai. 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 Vai, vai, vai. Touché. Touché. Stai tornando a voi pod Bafra. Stai tornando a voi pod Bafra. Non è touché. Non è touché. Non è touché. Touché. Stop. Er comi. Stop. Non fumo, ero un bastardo Togli F F Sono fuori, Anno Ah, Ercom, Sfera Ah, la parte è bimbi Charlie Charles Sfera Ercom Te due a Gali Ne manca uno Ne manca uno Aspetta, ne manca uno Ah, io lo so No, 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 aspetta, scelta Tempo, tempo! Pensa Se la formula non velga Farà Non possiamo perdere Che cazzo E l'ultima Fran Si Tutto per tutto Ok ragazzi il video finisce qua abbiamo vinto e ci sentiamo il video finisce un cavolo non piangere abbiamo vinto noi parla del giorno siamo femmini non so se decidere noi o far decidere noi